Allora, ritorniamo in studio, stavolta diamo la parola però anche a Maria Elena Sinigaglia, che è sindaco di Rovolo in provincia di Padova, 5.000 abitanti, giusto? Quindi Quasi, poco quasi, meno, quindi a questo punto è entrata di forza nel patto di da stabilità, quindi nolente o quest'anno. dolente. A fronte di quanto diceva il sindaco, come si attua concretamente e quindi che cosa vede lei nella quotidianità di difficoltà? Cioè poi anche per spiegare a chi ci ascolta, che magari non conosce neanche il comune di Rovolon, che comune è un comune ricco, che tipo di economia ha, quindi qual è la situazione? È un comune, penso, nella norma a livello di ricchezza. Il problema nasce da quest'anno in particolare, quindi dall'inizio del 2013, in cui appunto siamo stati catapultati, come diceva lei, nel patto di stabilità. Per Cioè prima noi, voi prima eravate no, liberi. prima eravamo liberi. Questo per noi ha comportato il panico, nel senso una rivoluzione completa. Uno, perché gli uffici non erano, cioè si sono anche loro trovati catapultati in questo nuovo mondo, in questa modalità di ragionare completamente diversa, in questo continuo dover controllare i conti per vedere se si può spendere oppure no sulla base dell'entrata. Io le dico per esempio ogni venerdì circa vado col geometra e il mio capo ufficio tecnico dalla ragioniera e le chiedo: ma adesso possiamo spendere 10.000 euro che dobbiamo fare l'attraversamento rialzato davanti alla scuola per tutelare i bambini che da un anno mi chiedono i genitori di farlo? Ma forse sì, un attimo che controllo, sì, tra 2 settimane forse potrei spendere questi soldi. Cioè è una, io lo dico, un'indecenza, è un'assurdità, cioè nel senso noi siamo un comune assolutamente virtuoso, cioè io sfido chiunque a guardare i nostri bilanci a vedere dove ci sono sprechi, non esistono, non ci sono sprechi di nessun tipo, eppure noi, così come qualsiasi altro comune che magari in passato si è invece comportato tra virgolette male e ha speso di più indebitandosi eccetera eccetera, noi siamo trattati alla stessa maniera, cioè nel senso noi che abbiamo un indebitamento, adesso non vorrei dire ma dell'1%, una cosa del genere che è assolutamente irrilevante e non abbiamo del personale sottonumerato rispetto a quello che dovrebbe essere lo standard. Comunque siamo trattati, abbiamo lo stesso trattamento di magari altri comuni che invece in passato hanno esagerato, hanno avuto amministrazioni poco oculate e quindi hanno creato un danno. Per quelle è giusto limitare la spesa, imporre il patto, eccetera, eccetera. Per i comuni come il nostro, come me, ma tanti altri, voglio dire, che io conosco, il patto è un'assurdità, è un'indecenza, è una cosa che io non tollero, non ha senso. Le faccio un esempio. Per carità, noi siamo appena entrati, quindi insomma non abbiamo queste cifre mostruose di cui parlano magari altri comuni, però per noi, per i piccoli, sono comunque cifre Eh beh molto certo, alte. tutto in Noi proporzione. abbiamo circa 500.000 euro adesso bloccati. Noi abbiamo già Cioè avreste accumulato cioè, sì, un bottino di ci sono, 500.000 euro, quindi questi soldini ci sarebbero, fisicamente che ci potrebbero sono. servire per fare delle cose importanti per i Delle cose cittadini. importanti che la gente chiede, le dico, un viale principale del paese in cui adesso non c'è un marciapiede, in cui tutti i bambini, biciclette, passeggini eccetera vanno in mezzo alla strada perché non c'è un marciapiede, ok, trafficatissimo, noi non possiamo farlo, è un valore di 270.000 euro tutto finito e non possiamo farlo, abbiamo i soldi, è approvato dalla provincia, il progetto, abbiamo aggiudicato i lavori, è tutto a posto, ma non possiamo ancora partire finché. Adesso per esempio stiamo aspettando, abbiamo fatto la richiesta dello sblocco del patto orizzontale in regione, anche se è un rischio, perché poi l'anno prossimo, insomma, è un discorso complicato che penso gli utenti non mi mettono neanche a spiegarlo, comunque forse riusciamo a fare una parte solo perché la regione ci sbloccherà. Ma io mi chiedo, ma se i soldi sono nostri, ce li abbiamo, non abbiamo accumulato debiti, non abbiamo fatto niente di poco oculato in tutta la vita del comune di Rovolo, mi chiedo perché, se Perché? non ha Esatto. Ma senso. adesso con questa, chiedo a lei oppure chiedo al vicepresidente che posso andare in soccorso, secondo lei, visto che dicono che c'è un'apertura purché siano dei progetti, è domanda rivolta a entrambi, secondo lei ci sarà? Cioè, quindi Non lo so, potrete farlo? Non è non lo idea. so. Lei cosa dice, No, Presidente? Cioè, allora, perché uno interpreta C'è un... il testo della legge, sembrerebbe che sì. questo ci fosse no, questa no, allora, possibilità. Cioè, una per volta gli che certifichi investimenti l'utilità. c'è la disponibilità della riduzione del patto che oggi è a 4 miliardi e mezzo per i comuni,
Quindi questo è Allora, cosa significa patto di stabilità? Per spiegarlo un po' con parole povere. Allora, significa che lo Stato italiano ha circa 800 miliardi di bilancio annuali, che sono le spese per il personale, per i servizi e il debito che si accumula ogni giorno, no? Sentiamo che gli interessi producono circa 70-80 miliardi all'anno di costo per lo Stato italiano. Gli enti locali hanno il compito di ridurre le proprie spese per 4 miliardi e mezzo attraverso il patto di stabilità e quindi partecipa a quello che è l'equilibrio della spesa pubblica. Questo è il compito dei comuni. Questo patto si applica ai bilanci riferiti a un triennio e c'è una percentuale proprio bilancio che va applicata. Quindi ci sono comuni che hanno, diciamo, medio grandi, da 10.000 a 50.000 abitanti, hanno un patto di stabilità che varia dai 300-400 mila euro fino anche a 1,5 milioni, 2 milioni. No, questo E quindi cosa significa questo? Che io quest'anno finanziario posso spendere, raggiunto il livello di patto di stabilità con le entrate, posso spendere quando ricevo maggiori entrate rispetto a quel livello lì. Se il livello è 100, devo raggiungere prima il 100. Finché non ho raggiunto il 100, per quello che la sindaca ha la necessità di verificare tutte le settimane se ha risorse per poter fare quell'intervento. Perché oltre a quel livello devo avere un'entrata per poter spendere i soldi che ho accantonati. Lei da quest'anno, cioè i comuni al di sotto dei 5.000 abitanti dal 2013, gli altri comuni ormai sono da anni che hanno il patto di stabilità. Ecco, ma la cosa molto, molto semplicistica che uno interpreta, dopo vediamo anche i messaggi che sono arrivati in cui i cittadini sono molto programmatici alla fine, è questa, cioè è come se tu mettessi i soldi in banca, no? Il comune li metteva, anzi li metteva in banca, aveva anche gli interessi. Tesoreria sono i nostri soldi. Adesso invece sono finiti nella tesoreria unica dello Stato, quindi se li hai mangiati qualcun altro, non ci sono più. No. Precisiamo, realisticamente è solo una gestione sul piano finanziario. In realtà i soldi che ciascun comune ha presso la tesoreria centralizzata, voi pensate che ci sono siano disponibili nel bilancio del comune. Ho capito. Non I lampioni sono sempre spenti, le strade sembra di stare sulla luna, che quando trovi i rallentatori dici finalmente un po' di strada liscia e niente strisce. E poi c'erano, quindi i servizi sempre più carenti. Questi sono i problemi quotidiani. E poi c'è altri messaggi che dicevano in realtà raccontatela giusta, perché tutti questi nomi strani eccetera che fanno anche ridere, sono tasse in più per i cittadini e continuano a chiedere ma sono tasse in più per i cittadini, soldi in più che vanno a sborsare, perché alla fine, visto che ci vogliono anche aumentare le accise perché sono dei geni che proprio neanche Fantozzi riuscirebbe ad arrivare a tanto. Allora, diciamo che dal punto di vista di come sarà l'andamento 2014 sicuramente non dovremo pagare di più del 2012, ok? Però l'aumento delle accise l'hanno già, ma l'IVA c'è già aumentata. Sto parlando delle imposte e dei tributi locali. Quelli locali praticamente no. Anzi, dovremo avere un beneficio rispetto al 2012 sicuramente legato all'applicazione della TRISE, come dicevamo prima, per la parte non rifiuti ma quella legata ai servizi indivisibili, che è la TASI, perché lo Stato ha messo nella finanziaria un contributo di 1 miliardo di euro. Quindi dovremo avere questo supporto, diciamo, no? Allora, il calcolo, dopo capisco che è difficile però il valore dell'IMU prima casa era 4 miliardi, era l'anno scorso 4 miliardi e mezzo, quest'anno un po' di più, perché molti comuni hanno aumentato l'aliquota della prima casa. E questo valore ovviamente non viene più trasferito da parte dello Stato come nel 2013, quindi nel 2014 dovrà esserci la TISE più il miliardo. Ovviamente l'equilibrio si trova dentro alle imposte locali, perché poi i trasferimenti saranno mantenuti, perché giusta l'osservazione, noi abbiamo chiesto che non si continui a tagliare i trasferimenti ai comuni. Siamo partiti nel 2008 da 17 miliardi, siamo oggi a 6 miliardi e mezzo di trasferimenti, quindi capiamo bene che lo Stato ha tagliato in sostanza una cifra esorbitante enorme. Ai comuni. Ovviamente i comuni fanno servizi e hanno bisogno di fare quegli interventi, tenere accesi i lampioni, aggiustare ma anche le strade. Perché giustamente lei qua ha detto Tasi, allora un cittadino dice
Tasi, pago, Sì. pretendo, Sì. perché pago, perché Sì. non è che ci caschi addosso. Allora- Quindi vede l'erba alta, o giustamente Esatto. c'era stato un telespettatore che ha detto Sì. io ho un'aiuola davanti a casa indecente. È inaccettabile il regolamento del comune di Padova e allora comprendi la rivolta che ci può essere anche etica. Cioè, tu, comune di Padova, mi costringi a tenere bene l'aiuola. Cioè, ma è impossibile, tu me la devi fare, cioè faccio l'esempio, perché io te la pago, Sì, me la sì, devi fare, è un sì, servizio ecco, dovuto. ecco, questo Un è attimo solo, pericoloso. senza lavoro, impossibile pagare tasse, ho casa mia ma non lavoro Certo. da 2 anni, per pagare le tasse 2014 sulla casa non pagherò l'assicurazione auto che resta ferma, o molti, come ci segnala la polizia, che si muovono senza assicurazione auto, Allora, perché poi... certo. questi casi E ce ne sono. i comuni potrebbero, secondo me, dovrebbero farli rientrare attraverso la formula del regolamento dentro a una serie di esenzioni o di sostegni, perché poi ci sono capacità di sostegno, è da sempre che i comuni sostengono i redditi più bassi, quelli che perdono il lavoro via dicendo, per il pagamento delle imposte, per i buoni mensa per i ragazzi, per il trasporto dei ragazzi, cioè sono politiche che si fanno queste. Ovviamente il comportamento non è omogeneo su tutto il territorio. Per cui può capitare che un cittadino in un comune a Rovolon ha i benefici di un comune che riesce a sopportare anche questo costo e fa queste politiche, quindi sostiene chi non ha il lavoro e via dicendo, altri invece che non riescono a farlo perché non hanno risorse o perché fanno scelte diverse. La misura è quella di controllare queste cose da parte del cittadino. C'è una norma che stabilisce che ciascun nucleo familiare abbia un minimo, che si chiama minimo vitale, che deve essere applicato, che è un contributo per dare il minimo del sostegno, no? Come sostegno agli affitti e via dicendo. È chiaro che il taglio delle risorse i comuni l'hanno in parte, solo in parte e direi in minima parte, risolto con l'aumento delle imposte locali. Ma non è stato sufficiente perché l'importo che dicevo prima non vale l'importo del taglio dei trasferimenti. Sì, sì, no, ma io ho capito la logica, cerco di mettermi dalla parte Certo. di chi ci ascolta, del cittadino, che ovviamente certe hanno cose ragione a ormai dire non le io mette. pago la tassa per l'illuminazione pubblica, per il sfalcio del verde e per la manutenzione delle strade, in realtà non viene fatta. Diciamo che questa imposta sostituisce un'altra imposta, per capirci. Certo, sì, sì, sì. Non lo diciamo sul piano, però di per sé avrebbe questa finalità. Assolutamente. Perché il prossimo anno non verrà più compensato l'IMU prima casa. Questa nuova imposta si realizza per questo motivo in particolare. Certo. È evidente che dobbiamo agire anche sulla spesa, quindi tagliare alcune spese, perché insomma Certo. questa cosa che si può fare. Tagliare ancora spese. Voi avrete possibilità di tagliare, No. questo è un esempio. Ecco. Noi non I ne comuni possiamo- medio-piccoli no, hanno già Eppure- raschiato non il fondo, molto di più. Esatto, eppure chiedono a noi comunque sì. di ottenere il risparmio che poi Ottimizzare. complessivamente Certo. per lo Assolutamente. Stato che si fa la bella figura. Oppure Lo dicono Stato che comuni con più l'Europa. piccoli che si aggreghino. Infatti, quello che io vedo come vera riforma dello Stato, la vedo nei comuni, nel senso che dall'alto chiedono ai comuni di fare le vere trasformazioni completamente epocali, nel senso, i comuni con popolazione inferiore ai 5.000 abitanti, come il mio, devono obbligatoriamente associare le funzioni, quindi gestire insieme i servizi o addirittura costituire unioni di comuni o addirittura fusioni. L'obbligo è unione o associazione di servizi. Secondo me è una scelta intelligente, nel senso è giusto, io non sono contraria alle unioni, anzi ne ho costituita una recentemente con i comuni di Veggiano e Saccolongo, un'unione che si chiama Rettenus, siamo 3 comuni delle stesse dimensioni, adesso stiamo un po' alla volta avviando questo nuovo ente che nel nostro piccolo non avrà nessuno spreco, non ci saranno sedi in più, non ci sarà personale in più, ma in meno, perché mano a mano che ci saranno pensionamenti probabilmente non verrà assunto nessuno, ci sono meno responsabili delle aree, quindi cioè è virtuoso all'ennesima potenza. E io sono d'accordo su questo. Il punto è, negli enti superiori ai comuni ci sono succede? riforme di questo tipo, ci sono Ma stravolgimenti di questo assolutamente tipo, no. lasciati poi all'indipendenza, nel senso, noi sindaci, siamo noi 3 sindaci, tutte e 3 donne, tra l'altro, che hanno costituito questa unione, e siamo noi, assieme ai nostri segretari comunali che lavorano part-time perché fanno altri 8.000 comuni proprio per spendere meno, siamo noi che dobbiamo arrovellarci per capire come gestire questa unione, perché comunque costituire un nuovo ente
che ha ottime finalità di risparmio, di ottimizzazione della spesa, di gestione migliore di tutto, però è difficile, cioè nel senso i dipendenti diventeranno dipendenti dell'Unione, si spostano le persone, è una sfida complicata e lo dobbiamo fare noi, cioè di fatto lo facciamo certo. noi, ha capito? Assolutamente. Ci sono degli incentivi regionali, eccetera, noi abbiamo partecipato a tutto, quindi ci arriveranno dei contributi. Però voglio dire, noi ci impegniamo anche, però vorremmo vedere anche in altri enti più alti. Ah, sì, no, ma quello che si diceva, cioè i tutti comuni vorrebbero stanno vedere, facendo. bravissimo, infatti I tutti comuni- vorrebbero quello. Allora, sì, prego, una battuta, poi andiamo in pubblicità. Da parte dell'ANCI c'è un sostegno Sì, molto sì. forte, Per questo con tipo di- anche personale esperto Certo. che fa le valutazioni, stabilisce insieme i programmi e via dicendo. È giusta l'osservazione, noi stiamo facendo questo lavoro. Che va benissimo. Lo Stato, per tutta la sua organizzazione, fino a oggi, a parte di fare qualche fusione, la Consip con un'altra società e via Certo. dicendo, No, ma, che era assurda già sì. la situazione di parcellizzazione di società dappertutto, non sta operando in questo. Allora, io ho una grande speranza che effettivamente quel punto programmatico fondamentale che si è fissato questo governo, con ovviamente la pressione del Presidente della Repubblica, legato alle riforme istituzionali, non solo cammini ma riesca a trovare compimento, perché per esempio non ha più nessun senso e logica avere due Camere separate che devono incidere Esatto. entrambi in forma diversa sulle leggi, perché ciascuno la può modificare e quindi diventa un percorso infinito. Deve esserci una Camera delle Autonomie, perché oggi non siamo No, ma lei rappresentati. dice sacrosante parole. La riduzione dei parlamentari. Bravissima. Ma quando andiamo a toccare interessi, veramente interessi costituiti di soldi che ognuno il proprio orticello, io l'ho detto, se non si toccano, si sono toccate queste mega pensioni, apriti cielo, a questo punto ci rendiamo conto che loro non si cioè è il classico tacchino che deve prepararsi per il Natale da solo, ma quando mai? Pubblicità, poi torniamo insieme.